a Il mio figlio è linda da mamma, che cotolino. Ah, cosa più poca, non è mio amore? Sì, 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 sì. è mio è fala oi oi vovò João fala oi vovò João ah, che lindo lindona da oi pro vovò fala oi poricatu logo, logo, sto anche fala pro vovò João, vindo logo venha vovò venha, venha me ver to com saudade oi